Non stavo so l'altro maia! Si muro l'altra! Già di nuovo! Poverci! È che non è un giudice! Oh sì! Dai la viola! Perchè è morto! Un di la cabina, così! Si, lo fai così! Di la vera! Vete la cabina e saca! Lo stico querendo! Vete la cabina e saca! È sempre sono or我們的... Anna! Sì cida! Ahhhhh! Si so si porta un cuore Dennisinese, Grazie.